Si va, gli ordini delle start, le cavalli che sono partiti. All'interno Mr. Sergio, provato in vantaggio, sprovanciato da Gritess Allover con l'allargo indice blu, ancora se allargo Ippocrates, a contatto dei primici a Ben Gregg con l'allargo Coriandolo, quindi va torno nel lagatto, troppo del giudizio, Dynamic Power in meccoda. Si va ad affrontare la prima atteguata con tre cavalli in prima linea, Gritess Allover, Irish Blue, Ippocrates, adesso in media morale, quattro posizioni per Mr. Sergio, in quinta dei Gregg, in sesta batte il Romain, in settima Coriandolo, ottavo Lagatto, nona, troppo del giudizio e in coda è Dynamic Power. Il gruppo è allungato quando si va ad affrontare la retta opposta delle tribune con Gritess Allover che si mantiene in vantaggio nei confronti di Irish Blue che va al suo interno. Terza posizione risale adesso Mr. Sergio con allargo del Greg, ancora più all'esterno, Ippocrates, a contatto da Torreman e Coriandolo, fin dietro Lagatto, troppo del giudizio da Dynamic Power. Il gruppo si ricompatta quando si va ad affrontare la piegata proposta di Irish Blue, arrivato al comando Gritess Allover, infilato all'interno anche dal Mr. Sergio, in questa corsia si lancia dei De Gregg per corsi interno a Batte il Romain, quando si appresta ad entrare in dirittura con Irish Blue che si presenta in vantaggio nei confronti di Batte il Romain che va per corsi interno, poi Mr. Sergio ancora più all'argo, la rincorsa di De Gregg, De Gregg che si lancia all'insegnamento di Irish Blue che è probabilmente in leggero vantaggio, De Gregg che viene verso il centro della pista, va all'attacco di De Gregg, poi Mr. Sergio, Irish Blue che è ancora in vantaggio nei confronti di De Gregg e Mr. Sergio, Irish Blue nel finale, vince davanti a De Gregg e Mr. Sergio. 1-6-8, l'ernia di arrivo ufficioso per questa terza corsa. E allora 1-6-8, vittoria di Irish Blue con Terrego, 4-33 del top 20 del percorso, già all'inizio dell'ultima cosa ha provato la fuga e l'ha portata, fino sul traguardo De Gregg che è già un po' concremato.